il viatico là suonano a doppio si sente qua presso uno struscio di gente e suona suona un campanello sul dolce mezzodì si sente una lauda che sale tra il fremito delle cicale per il sentiero ove il fringuello cauto via via zitti e passa un branchetto son quelli son poveri bimbi in capelli poi donne salmeggianti in coro un vivo pan del cielo è un vecchio che parte e il paese gli porta qualcosa che chiese cantando sotto il cielo d'oro o vivo pan del cielo qualcosa che in tanti e tanti anni cercando tra gioie ed affanni ancora non poter riporre da portar via con sé e gli altri si assidono a mensa ma egli ancora cerca ancora pensa al niente al niente che gli occorre a un piccolo perché nel piccolo passo che è un volo di mosca che è un attimo solo quel giorno anche per me campane sonate pure così quel canto in quell'ora si inalzi portatemi o piccoli scalzi portatelo anche a me quel pane sul vostro mezzodì